Sono vergine Sono vergine Mi sto per sposare e ho paura del sesso Ma no! Sono vergine Lo bevo Sono vergine Ragazzi, provi Sono vergine, mi sto per sposare Sono vergine Mi sto per sposare e ho paura del sesso C'è qualcuno che ha paura del sesso? Vieni anche tu al festival Gioia e sensualità Grazie a tutti!